Dopo c'è falso eali eh? Grandissimo Vedi che è un grande percorso Eh ma è quella buccia Io faccio con te partirò E dove andrà? Eh tanto c'ho il ghiaccio Vuoi cantare con il mio voglio? Se mai la macchina si ferma con il ghiaccio Altro che con te partirò Eh poi sei in testa eh Con te partirò Fica già con uno va bene Già fa schifo con uno Pensa con due Eh ma cantiamo meglio con due Eh accettabile eh Vai Sì vai Devo arrivare a cinque Cinque A cinque sei arrivato Quattro Andiamo a tre e mezzo Andiamo a quattro Vai che puoi andare lo spareggio Ne vuoi un altro? Proviamo proviamo Vogliamo andare lo spareggio A tutti i costi Vuoi il mezzo? Lo fa per voi eh Molto carino Questo vale uno Questo vale uno Guarda C'è la paresi Guardalo Ma sta crescendo la lingua Aspetta la punta Vai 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 Va bene Si è fermata a quattro Dai va bene Bravissimo Lo devono Dai lo devono Lo devono Lo devono Lo devono Lo devono Acceleriamo che si sta sciogliendo Vai acceleriamo Eh Io ti caruso Dai C'è una fantasia Così non la cantito Non ce la faremo mai Ti sei fermata uno? No Che pippa Che pippa Te Simone Te Simone Cosa canta? Gianni E ti pediti la madama Perfetto Se Max pensava di cantare così Ragazzi Il secondo Che schifo Occhio Guarda Guarda là Micchia Va bene A due ti sei fermato Che è in testa per ora? Quattro Quattro e quattro Non ho due Sì